5, 4, 3, 2, 1, via! E sinistra 4, non tagliare, apre. E destra 4, tieni. Sinistra 5, non tagliare. In destra 5, corta, non tagliare. In sinistra 6, non tagliare. E destra 5, media. In sinistra 6, 150. Attenzione, stringe, stai a sinistra. In destra 4. In sinistra 4, 80. Destra 4, media, 300. Attenzione, destra 3, taglia molto. All'incrocio, muro interno, 150. Stringe, destra 4, chiude. In sinistra 3. In destra 5, lunga, chiude, 100. Destra 4, stringe, e destra 4. In sinistra 5, attenzione, 30. Sinistra 3, su, punte, stringe. Destra 6, chiude 4, corta, 30. Sinistra 4, non tagliare, lunga. Destra 4, in sinistra, destra 6, corta. Destra 4, in sinistra, paura, sauver. Destra 5, in sinistra 5, in sinistra, per la chalet. 3, 2, 1, andiamo! 30, destra 3 chiude, freno pesante, secca destra, in sinistra piena, 150. Destra 4 chiude, taglia poco, in sinistra 3 taglia poco, e destra 2 taglia poco. Wow! Indossi, sinistra 4 stringe, e sinistra 4 corta. E destra 5 taglia poco, in sinistra 6, 80. E sinistra 3, 100. Sinistra 4 taglia poco, in destra, sinistra 5 taglia poco, 100. Destra 5 lunga. In sinistra 5 corta, e sinistra 6 corta, addossi. Intornante sinistro allarga, 100. Destra 6, in sinistra 6 stringe, 50. Sinistra 5, in destra 5. In sinistra 5 corta. In destra 5 lunga. E sinistra 5 corta. In destra 2 lunga. E sinistra 3 chiude, media. E sinistra 4 non tagliare, apre. E destra 4 tieni. Sinistra 5 non tagliare. In destra 5 corta, non tagliare. In sinistra 6 non tagliare. E destra 5 media. In sinistra 6, 150. Attenzione, stringe, stai a sinistra. In destra 4. In sinistra 4, 80. Destra 4 media, 300. Attenzione, destra 3 taglia molto all'incrocio. Muro interno, 150. Stringe a destra 4, chiude. In sinistra 3. In destra 5 lunga, chiude, 100. Non! Destra 4 stringe e destra 4. In sinistra 5, attenzione, 30. Sinistra 3, su, ponte, stringe. Destra 6 chiude 4, corta, 30. Sinistra 4 non tagliare, lunga. Destra 4 in sinistra, destra 6, corta. Sinistra 3, 200. Attenzione, destra 4 lunga, 100. Attenzione, sinistra 5, in destra 4. Attenzione, chiude, 100 lenti. Sinistra 4, in destra 4, chiude. Sinistra 4 chiude, in arrivo. 3, 2, 1, andiamo. Destra 6, corta, 80. Pericolo secca destra, non tagliare, allarga, 200. Stai a sinistra, freno pesante, tornante destro. In sinistra 1. In destra 5 chiude, in sinistra 4, corta. In destra 5 chiude, in sinistra 4, apre, non tagliare. In sinistra 4 e destra 3. In destra 3 e sinistra 4 chiude, 20. Sinistra 3. In destra 5 taglia, in sinistra 4, media, 50. Destra 2 stringe. Perfetto! In sinistra 4, in sinistra 3, corta. In sinistra 2, 80. Destra 5 chiude, 3, corta. In sinistra 3, 100. Destra 4, in sinistra 3, non tagliare. E destra 4. In sinistra 4 tieni, destra 5. In sinistra 4, corta. E destra 5. E sinistra 5 taglia poco, in destra 4, 100. Attenzione, sottoponte, stringe. Sinistra 5, 30. Attenzione, destra-sinistra 2, 20. Sì! Destra 4 taglia, in sinistra 3. In sinistra 3 e sinistra 4, media, chiude. In sinistra 5, chiude. In sinistra 3, taglia poco. In sinistra 4, stringi. Sinistra 5, taglia. E attenzione, secca destra, taglia, 30. Su cima, sinistra 5, corta, 250. Freno pesante, secca destra, taglia. E destra 4, in sinistra 4. Perfetto! In destra 4 e sinistra 3, taglia. E destra 4, in destra 4. In sinistra 3 e destra 4. In sinistra 6, taglia poco. Frena, sinistra 3, 30. Destra 4, taglia. In sinistra 6. Oh! Destra 5, media. In sinistra 2, non tagliare, 80. Attenzione, sinistra 5, frena. In destra 2, lunga, su ponte, 200. Sinistra 1, media, 150. Fantastico! Sinistra 3, stringe, media. In sinistra 5, corta. E destra 2, 30. Destra 3, in sinistra 4, chiude. In destra 3. E destra 3, 50. Sinistra 3. In destra 3, corta, tieni. Sinistra 3. E destra 2, stringe. E sinistra 2, taglia poco. E destra 2, non tagliare. E destra 5. E sinistra 5, stringe. In destra 3. E sinistra 4, taglia. In destra 5, e arrivo. 5, 4, 3, 2, 1. Via! Destra 6, taglia poco. Chiude 5. In sinistra 5, tieni. Destra 5, stringi. 150. Attenzione. Sinistra 5, corta. E sinistra 6, corta. 50. Destra 5, corta. 50. Sinistra 5, corta. E sinistra 5, 150. Presto. Rimettiamoci in carreggiata. Attenzione. Destra 3, media. 80. Su cima. Sinistra 5, corta. E sinistra 3. E destra 4, longa. Chiude. 50. Sinistra 3, 30. Su ponte. Destra 3, media. Allarga. 100. Destra 5, corta. In sinistra 6, chiude. In destra 5, corta. In sinistra 4, 100. E su cima. Stringi. Sinistra 4, lunga. Frena. In destra 3, stringi. E sinistra 5, frena. 100. Attenzione. Sinistra 3, freno pesante. Incrocio. 300. Sinistra 4, stringi. 50. Destra 4, chiude. 30. Sinistra 5, 100. Stringi. Stai a destra. E destra 5. In sinistra 5, chiude. Albero interno. In destra, sinistra 6. In destra 5, tieni. Sinistra 4, corta. 50. Destra 4, corta. 80. Destra 3, lunga. Allarga. E sinistra 2, lunga. In destra 5, in sinistra 5, corta. E sinistra 6. In destra 6, corta. E sinistra 5. In destra 5, 80. Sinistra 6, in destra 6, 80. Attenzione. Freno pesante. Incrocio. Destra 1, taglia. E destra piena. Taglia 50. Destra 5, taglia. In sinistra 5, lunga. Chiude. E destra sinistra 5, frena. In destra 3, 30. Destra 3, taglia poco. 30. E destra 5, in sinistra 4, taglia. In destra 6, corta. E destra 4, 30. Sinistra 2, taglia. In destra 4, taglia poco. Destra 5, taglia poco. E destra 5, taglia poco. 80. E arrivo. identica. E unundenciaio. 入ola, evo. E unindenciaio. Eh! E un Grazie per la visione!